...nostra, morti e così sia. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio, ma è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. A te, sarroppo amabile, o nostro protettore, che nittite le amore, che voti ritoriam, che ampi ritori che unì, rosa un te amanti, e cresciendie di fanti, giuribiti in azia, a noi due, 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 galosa, di origine protettor, dal Celterigno guardaci, dai maglietta al Peccato, sei nostro viavvocato, e ci riprendi ognò.